Lascia Dai, lascia Aiutatelo, si Lascia, lascia, lascia Lascia, lascia, lascia Lascia, l'interno di avanti Lascia, la rincorsa La rincorsa, lascia Lascia, lascia, lascia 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 Fermo, fermo, fermo Seduto, seduto Ubu, seduto! Fermo! Fai! Fermo! No, no, no! Fermo! Fermo! Sopra anche! Fermo! Fai! Anche! Lascia! Perché sono troppo lungo? Lascia! No, lascia! Perché no? Lascia! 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 E lascia! Fermo! Fermo qua! No! Fermo! Fermo! Qua! Seduto! Seduto! Fermo! Fermo! Bravo! Bravo! Siiii! Vai su guardate! Aiuto!